Andiamo a vedere un po' il stato degli alberi che da qui mi sembra alto, non so voi però da qui mi sembra alto, ma neanche tanto alto, poi lì però devo curvare, li devo curvare perché se non muoio, vabbè ce l'ho, racconta un po', top, però oddio, Vabbè Manu, metti la maschera, oddio, si ricomincia la fortezza e si cambia anche marcia perché se no si muore, allora adesso cercherò di spezzinarlo un po' di più, si ricomincia subito, altino, piano, troppo, Ok, ok allora qui c'è il cartello come sempre, questa parte però anche già ci ha parlato prima, questo salto non si fa, Mi continuo a saltino, piccolo, non vedo l'ora di fare il palettoncino, voglio attirare sul landing, Ok, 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 poi curva, altra curva, palettoncino adesso, Rettone, prendi veloci a Dario, prendi veloci a Dario, salto, Ehi, che volo, guarda la giudica giù la bici, buttiamogli la bici, Fingi sul pedale esterno, ci sono tante curve, però noi impavi di guerrieri, ci facciamo, perché siamo forti, e poi dopo parlo, quindi eh no, Ok, piano, piano, qui si scende su, fuga, ok, speriamo di non mangiare il paletto, qui c'è il ripetino, e si va giù, ok, Ora si prende sempre la easy, noi, questa è easy, ok, questa curva abbastanza stretta, devo buttare sulla bici, anticipo e butta giù, anticipo e butta giù, dobbietto, attenzione, aiuta, eccolo, eccolo, che schifo, lasciare, Guarda! Dai! No! Ok Bravo, mortissimo, mortissimo Ora destra Destra? Guarda avanti eh Destra, senti Da destra, dai oda finissima Mortissimo Ok Destra oda Destra Bravo Dario Oddio Raga è difficilissimo E si va Babbo ci sono altri salti? Si Questi sono mezzo agli alberi E' vero Ancora c'è le furbe da anticipare Voglio vedere le belle eh Ecco, anticipa E molla laggiù Bravo Ok Vai Dopo c'è un'altra più avanti Sì che è questo sprettino Sì che è questo sprettino Sù e giù Guarda avanti bene Ok Qua giù in fondo eh Anticipala bene Eccola laggiù Vai Anticipala e portala giù Anticipala eh Bravo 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 morbido Pedala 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 Ora c'è un po' di curve strette Ok molla laggiù Ok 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 Qui si gira Anche qui Non vorrei andar di sotto Ok Oh ci sono Belchi buche eh Comunque Seconda volta La seconda volta si fa questo percorso Non ho visto poze Bagnato Nel ente flu C'è flu Non lo diciamo Perché ci sono le buche Ora c'è il salto Ok raga Ok Vai alto a sinistra Guarda piano Bravo Mi fa raggiù Yes Allora Vai giù All'esterno eh Drago Giù Bravo vela Di소�ena two One Two чет Greater Bravo Te Un da mamma mia raga sono al centro fisico ok ok no scendo oddio oddio non riesco a salire no scendo oddio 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 when dullio l'ness though 1 997 ? bu